Buongiorno, sono Rina Vallon. Non so se oggi mi trasformo in uccello, in ippopotamo, in elefante o non si sa che, un tigre sarebbe bello. Oggi ho visto un gatto selvaggio davanti alla mia finestra, bianco e grigio, stupendo, che faceva così con le sue spalle. No, perché dico questo? Perché l'idea di oggi è di parlare della vera ecologia e chiaramente questo include i nostri amici animali. Perciò se non vi interessa questo argomento, chiaramente andate a fare altre cose, perché l'ecologia non interessa a tutti, chiaramente. Allora, perciò l'ultima volta ho parlato di che cosa è di che cosa è la realtà e abbiamo visto che la realtà, prima di capire ciò che è, richiede un bel po' di ricerca, evitando il mal di testa chiaramente. Allora, oggi proseguiremo in questa direzione diciamo di che cos'è la realtà e sperimenteremo la capacità che abbiamo di creare un'altra realtà che è comunque la stessa. Diciamo cambiare le modalità della realtà che attraversiamo, che viviamo. Perciò sarà probabilmente super divertente e l'ecologia perché l'idea che abbiamo dell'ecologia, anche quella a volte non è molto reale, non corrisponde alla realtà. Perché nella nostra società vediamo solamente le conseguenze, non vediamo mai le cause. Perciò l'idea mi è venuta di parlare un po' non so se non vado a cambiare un po' il colore. Che cosa farebbe qua? Ah sì, wow, voilà, preferisco questo, anche se voi non lo vedete, io lo vedo. Allora, parliamo perciò di questa realtà ecologica che spesso è molto diversa di ciò che pensa la gente, perché i nostri contemporanei sono completamente concentrati unicamente sull'apparenza delle cose e dietro l'apparenza c'è un'altra dimensione dietro di quale ce n'è un'altra, dietro di quale ce n'è ancora un'altra e così andiamo avanti di realtà, fra virgolette, altra realtà, fino ad avvicinarsi alla realtà e vedremo dopo qual è la realtà unitaria, primaria che riunisce tutte le realtà. Allora, vediamo per esempio attraverso l'ecologia il discorso dei 4 elementi. Abbiamo 4 elementi, la terra, l'acqua, l'aria, il fuoco, e loro permanentemente giocano con noi e ci mandano un po' di acqua adesso, un po' di sole, un po' di terra, l'aria ce lo mandano attraverso la contaminazione, il sole attraverso delle nuvole di contaminazione, l'acqua, tutto sembra contaminato. Ma perciò l'ecologia riguarda la prova di rimediare alla contaminazione degli elementi. Comunque i 4 elementi non sono unicamente un mondo di apparenza, i 4 elementi sono energia. E la domanda che ci possiamo fare è chi dirige l'energia, chi c'è dietro questi 4 elementi.
ci sono delle forze che muovono il fuoco, che animano l'aria, che muovono l'acqua e che mantengano la terra. Perciò anche qua questa conferenza non riguarda le forze che dirigono gli elementi, ma diciamo che bisogna capire che queste forze agiscono esclusivamente per il bene della coscienza, in questo caso della terra, dell'umanità, anche se visto da un punto di vista terreno non vediamo questo bene, ma diciamo che dietro di tutto c'è la forza di vita, perché è quella che dirige assolutamente tutta la creazione. Perciò chiaramente è chiaro per noi di vedere che gli elementi sono una rappresentazione della forza di vita e alcune volte le forze che dirigono questi elementi prendono delle decisioni radicali. Queste decisioni radicali quali possono essere? Per esempio, le forze che dirigono il fuoco vanno a provocare dei incendi, dei terribili incendi, e ne vediamo tutto il tempo e nessuno conosce il significato dei incendi. Quando l'umanità manca di fuoco, perciò di coscienza spirituale, perciò di capacità di collegarsi alla sorgente luminosa della creazione, questo fuoco che viene ripreso nell'inconscio collettivo a un momento uscirà e uscirà sotto la forma di incendi. E gli incendi hanno perciò per scopo di liberare la coscienza spirituale negli umani, che generalmente si accontenteranno di dire poveri alberi e che terribile, ma non muoveranno mai del loro comportamento, niente voglio dire del loro comportamento, e perciò l'incendio, i grandi incendi come quelli che sono stati in Australia non cambiano niente alla coscienza collettiva, perché non muovono, o che gli esseri umani non lasciano muovere interno a loro la potenza di queste forze quando si manifestano all'esteriore di loro. Dopo abbiamo gli uricani, quando l'aria si scatena, che fa veramente che soffia con una potenza, e avete visto che abbiamo una moltiplicazione attualmente delle tornade, dei uricani, non so se si dice così, ora quando il vento soffia 150 di più chilometri orari, e quello, anche qua, questa energia devastante, la gente non ha nessuna coscienza che vengono liberate quando il pensiero negativo dell'umanità raggiunge un certo livello di accumulazione, che diciamo l'inconscio collettivo contiene una potenza di pensieri negativa, di visione negativa della realtà talmente terribile, esplode dall'inconscio collettivo e si trasforma, si scatena. Sono veramente l'accumulazione della negatività dei pensieri degli umani che si manifestano attraverso gli uricani. Perché? Perché il pensiero è aria, è pura aria. Non potrete mai pesare 1 chilo di pensiero o un mezzo chilo di sentimento, è sottile, fa parte del mondo invisibile, ma corrisponde all'aria. Dopo abbiamo le inondazioni per diluvio,
o per i fiumi che strabordano, e anche questo viene dopo un'accumulazione tremenda di forze emozionali contenute nell'inconscio collettivo degli umani, perciò la rabbia, l'odio, il rancore, la tristezza, la depressione, babam. Capite che sono delle energie sono delle onde, le onde si accumulano e provocano una forza, si raggruppano e a un certo momento, pam, esplode. E allora, di nuovo, vengono provocate tutte queste tragedie che funzionano partendo dall'acqua per l'incapacità degli umani di controllare il loro mondo emozionale. E cominciate a capire che tutto ciò che c'è fuori proviene da dentro e che tutto ciò che c'è dentro provoca il fuori. Non esiste un esteriore, un interiore. Questo esiste per la struttura dell'essere umano che ha l'impressione di essere in un corpo e che tutto il resto sia fuori di lui, ma non è assolutamente così. E l'identificazione con il nostro corpo fisico che provoca questa percezione estremamente limitata di ciò che chiamiamo la realtà, ma che è veramente una formica ha un certo tipo di realtà che è sicuramente diversa di quello di un uccello, di un'ape, che è completamente diverso da quello di noi umani, che pensiamo di vedere tutto meravigliosamente, di essere così intelligenti, ma abbiamo un pensiero duale, una percezione duale della realtà che crea un pensiero duale. Il pensiero duale provoca in tutto ciò che facciamo e che viviamo la dualità. Ma dietro la dualità c'è un'unità, perché l'accumulazione di pensieri negativi nell'essere umano, l'accumulazione di sentimenti distruttivi, a un momento si manifesteranno fuori per provarci che non esiste la dualità, che il mondo esteriore e il mondo interiore sono il perfetto riflesso uno dell'altro. Passiamo alla Terra. La Terra, lei reagisce ai terremoti e questo è estremamente legato all'instabilità profonda dell'essere umano, che è incapace di vedere chiaro nella sua vita, che è incapace di collegarsi al suo io superiore, diciamo alla sua coscienza divina, e l'assenza di collegamenti con la forza divina, che quest'energia che è nello stesso tempo il centro di ogni cosa, il centro di della creazione, il centro di ogni cosa, il centro di noi stessi, questa incapacità di collegarci a questa forza fa che la maggior parte degli umani non ha nessuna percezione di che cosa fare, di dove andare, di che cosa si tratta della sua vita, e allora è persa. Essere perso significa passare il tempo a prendere delle decisioni, il loro contrario significa instabilità. E stessa cosa quando raggiungiamo un certo livello nell'inconscio collettivo di instabilità, perciò di malessere legato a questa incapacità di vedere chiaro nella sua vita e di costruirla in un modo, diciamo, coerente. A questo punto ci sono tutte le tragedie legate ai movimenti della Terra. A livello del fuoco abbiamo le eruzioni vulcaniche anche.
E le eruzioni vulcaniche sono estremamente interessanti perché in un certo modo uniscono il fuoco e la terra, perché è il fuoco all'interno della terra che esplode e che muove e trasforma la terra intorno. E è molto importante di capire che questo è come una pentola a pressione. C'è un momento dove la pressione diventa talmente potente, estrema, che esplode. Perché nessuno ha pensato a liberare la piccola cosa che gira. Nessuno ha pensato. Ma perché dobbiamo pensare a farlo per noi, per cominciare? E molto importante, non si tratta assolutamente di punizioni, si tratta di riequilibrazione, di rearmonizzazione, di rimettere, diciamo, a zero i conti, salvo che nello stesso tempo rappresenta sempre un invito per gli umani di capire i grandi processi che dirigono la vita fisica sulla Terra e fare capire agli umani che hanno un potere straordinario, il potere di cambiare la loro realtà modificando questi meccanismi all'interno di loro. E allora adesso arriviamo con qualcosa di molto straordinario che si chiama il coronavirus. E se ci pensate bene, pensiamo, che cosa deve uscire di questo pensiero? Se ci pensiamo bene, il coronavirus unisce i 4 elementi. Prima dà febbre, perciò comincia muovendo il fuoco. Dopo blocca i polmoni, anche se apparentemente ci sono altri effetti, perciò il respiro, perciò l'aria. Dopo provocano un sentimento generale potentissimo di paura. Sì, e l'aria perché si comunica attraverso l'aria, che è una cosa completamente allucinante. Perciò capite che gli spiriti dell'aria sono dietro questi meccanismi. A livello dell'acqua, dei sentimenti, c'è una paura tremenda, a tal punto che ogni personaggio che incontriamo diventa un pericolo. E dopo, a livello della terra, coinvolge chiaramente il corpo fisico, rendendolo, adebolendolo, e perciò capite che il coronavirus sembra di essere un messaggio mandato dalla totalità dei 4 elementi: fuoco, aria, acqua, terra. E perché? Che cosa abbiamo da capire di questo, individualmente e collettivamente? Allora, come l'ho detto prima, a livello dei vari elementi, ogni elemento manda la sua forma, diciamo, più violente per cambiare la coscienza degli umani. E è sempre legato a una frequenza bassa, troppo bassa. Perciò lo scopo della violenza degli elementi è di far risalire la coscienza
individuale e collettiva, e perciò diventa un elemento di evoluzione fondamentale nella trasformazione dell'essere umano verso un livello di unificazione sempre più grande della sua coscienza. E a livello perciò del coronavirus, se i 4 elementi si sono uniti attraverso questo virus per farci capire qualcosa, sembra molto importante di capirlo. Perché se non lo capiamo potrà durare. E allora c'è un'urgenza a capire e a trasformarci per evitare la durata di questi meccanismi. Allora, sempre, se volete, all'origine di ogni distorsione c'è la dualità. C'è questa identificazione dell'essere umano con l'apparenza e in questo momento possiamo dire che la dualità si manifesta attraverso delle forze che cercano di controllarci e la nostra necessità spirituale divina che ricerca sempre di più la libertà. La libertà, se volete, è l'essenza di ciò che il nostro spirito ricerca. La libertà è, possiamo dire, la qualità più elevata che è stata depositata nella coscienza umana e è la qualità la più elevata che il tutto richiede per la sua propria creazione. Perciò possiamo dire che il coronavirus è un modo per ogni essere umano di votare per la sua libertà. E qual è il modo migliore per arrivare alla libertà collettiva? È di raggiungere la libertà individuale. La libertà individuale consiste a liberarci dei nostri pensieri negativi, dei nostri sentimenti di bassa frequenza, della stanchezza e del rallentamento cellulare fisico, e questo si fa attraverso il lavoro con la fiamma di vita eterna. Perciò c'è stata una conferenza sull'importanza di manifestare le qualità nella sua quotidianità. Questo fa parte del meccanismo, ma questo è il comportamento, possiamo dire, di ogni momento con gli altri, ma il comportamento di noi con noi è di arrivare alla permanenza della comunione con la fiamma di vita eterna. Questo è veramente il programma che va a permettere questo capovolgimento totale delle forze di distruzione nel mondo in quale siamo e delle forze di distruzione che, se lasciamo la paura dominarci, la paura è negativa della libertà. Vedete come le pecore, per essere protette, obbediscono al loro pastore. Voilà, bon, un altro argomento. Perciò fondamentale
lavorare con la fiamma di vita eterna, che è nello stesso tempo il centro della creazione, il centro di ogni cosa che esiste, il centro di noi stessi, perciò il centro di ogni delle nostre cellule. Ma il nostro corpo non si limita, la nostra coscienza, il nostro essere non si limita al corpo fisico. Il corpo fisico è una volevo dire piccolissima parte del nostro corpo fisico, della nostra realtà. Perciò si tratta di recuperare l'integralità della nostra realtà. E quando recuperiamo l'integralità della nostra realtà attraverso l'allargamento della coscienza e che riempiamo questa totalità della nostra realtà della fiamma di vita eterna, in questo caso alimentiamo in ognuno di noi la fiamma della libertà individuale e collettiva, perché una delle qualità fondamentali prodotta dalla fiamma di vita eterna è la libertà. Allora, adesso propongo, diciamo, un lavorone, un lavoretto, un'esperienzetta per lavorare su questa espansione di coscienza che progressivamente ci riporta all'unità con il tutto, che è la nostra vera coscienza, e che ci permette, da un tutt'altro punto di vista di quello che usiamo quando siamo unificati con il nostro corpo fisico, di lavorare sulla creazione attraverso non più la nostra estremamente limitata coscienza fisica, ma attraverso la nostra coscienza divina che si esprime a dei livelli di espansione molto più importanti. Perciò adesso andiamo sull'esperimentazione di questo gioco divertente che consiste a aprire, espandere, perciò collegati adesso con il tuo corpo fisico, con le cellule, i miliardi di cellule del tuo corpo fisico, questa meraviglia assoluta che è il corpo fisico, che lui chiaramente attraverso tutti i sistemi che l'animano vive permanentemente il fuoco, l'aria, l'acqua e la terra. Perciò il corpo fisico è letteralmente un'espressione dei 4 elementi, a quale si aggiunge la quintessenza, che è giustamente la coscienza che viene da questa fiamma di luce eterna che possiamo usare o no. La quintessenza è ciò che trasforma il fuoco che brucia in fuoco che illumina. Perciò mandi l'amore all'integralità delle tue cellule, perché l'amore è la soluzione a tutto. La risposta a tutte le catastrofi, a tutte le difficoltà, l'unica risposta è elevare il nostro livello di amore. E di un'estrema semplicità. E ricordo che l'amore è
il fissatore della luce nella materia. Perciò, concentrandosi sulla fiamma di vita eterna, ispirando questa fiamma di vita eterna con amore e lasciando questa luce della fiamma di vita eterna riempire il nostro corpo fisico, verrà fissato nelle nostre cellule attraverso l'amore che abbiamo per loro. E la ragione per quale amare le nostre cellule è così importante. E vedremo che attraverso questo amore verso le nostre cellule possiamo raggiungere l'amore verso l'integralità di tutto ciò che esiste nella creazione, perché da un punto di vista unitario tutto è uno e tutto ciò che abbiamo intorno di noi fa parte di noi. La tavola che è davanti a te, il computer, gli oggetti, tutto fa parte di te se quando realizzi che è così e che mandi l'amore a tutto ciò che incontri sul tuo cammino, raggiunge la possibilità attraverso questo collegamento con la fiamma di vita eterna di illuminare tutto ciò che si trova sul tuo cammino. È qualcosa che supera tutta la complessità del nostro pensiero, viene superato dalla semplicità di questo meccanismo. Tutto è straordinariamente semplice e il nostro mentale ha complicato tutto. Perciò che è normale che siano degli uricani, e che il vento soffia a 200 km o di più orario. Perciò amore verso le tue cellule, ringraziamento verso le tue cellule e vedi, senti, visualizzi, percepisci quando inspiri la luce della fiamma di vita eterna, che puoi immaginare come vuoi, che la lasci entrare in te. Il livello vibratore del tuo corpo fisico si eleva. Questo significa anche il livello di salute, anche il livello di armonia, anche il livello di gioia, anche la pace interiore, perché tutto dipende dalle vibrazioni. Più amore, più amore, più amore. Adesso ti invito a espandere, espandere, espandere in questo stato di amore verso le tue cellule, di ringraziamento verso le tue cellule. Espandi, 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 dilati, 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 apri, apri, apri. Esci di tutte le tue limite, apri la tua scatola craniana. Questo va a intensificare il collegamento fra le due parti del cervello,
il tuo cranio si illumina completamente e l'insieme della tua struttura ossea, muscolare e tutto questo fatto dalla luce della fiamma di vita eterna, che ha questa capacità di trasformare tutto, di fare realizzare un salto di coscienza a tutto. Perché è la vita che anima tutto ciò che esiste dall'interiore. Tutto contiene la potenza di questa fiamma di vita eterna. E la potenza suprema che collega assolutamente tutto ciò che esiste e che forma la potentissima fratellanza del grande amore di tutto ciò che esiste. E adesso apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi. E percepisci intorno a te una sfera di luce che si espande alla taglia dell'edificio dove vivi e in quale ogni cosa che si trova in questo edificio fa parte di te, perché non esiste la separazione. E così, con un'infinità di amore per tutte queste cellule di questo edificio che fa parte di te, inspiri la fiamma di vita eterna, la luce della fiamma di vita eterna e la luce che proviene da questa fiamma va illuminare, pacificare, armonizzare l'integralità di questa sfera che raggiunge questo edificio, perché questa sfera non è esteriore a te, è una parte di te, corrisponde a una parte della tua coscienza, mano a mano che riesci a espandere la tua coscienza. E questa espansione di coscienza non ha limite. Perché più ti colleghi con il tutto, più visto che il tutto è dappertutto, anche tu raggiungerai questa coscienza che fai parte del tutto e che sei dappertutto, che tutto è uno, che non esiste nessuna separazione, che puoi tu usare le potenzialità con quali il tutto alimenta la sua creazione della sua energia di vita eterna, potrai anche tu partecipare a questo lavoro di tutto per elevare tutto a questa frequenza della vita eterna, e più ti colleghi con il tutto e attraverso questa identificazione con la fiamma di vita eterna, più vai a riempire il tuo ruolo di trasformazione di ciò che la gente considera qua come una realtà in un altro livello di realtà molto più dinamico, molto più attivo, con delle caratteristiche talmente straordinarie che non le possiamo neanche immaginare. Dai,
Prosegui, prosegui, prosegui. Osservi ciò che succede all'interno di questa sfera della taglio dell'edificio dove sei. L'unica cosa che hai da fare, stare nell'amore di tutto ciò che è in questa sfera e ispirare la luce della fiamma di vita eterna per lasciarla agire all'interno del tuo campo di coscienza, che la tradizione egiziana chiamava Merkabah. E allora più amore, più amore, più amore, più luce, più luce, più luce. Apri, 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 espandi, espandi, espandi. Dilati, dilati, dilati. E la sfera intorno a te si espande e raggiunge la taglia della città dove sei. E perciò la tua coscienza è quella di questa città e tutto ciò che si trova in questa città fa parte di te. E hai la capacità in questa parte di te di fare la stessa cosa. Tutto ciò che sta in questa sfera diventano le cellule del tuo corpo. E perciò che non è più un corpo fisico, è una Merkaba, è un corpo di luce, ma il tuo lavoro è sempre più amore, più amore, più amore per tutto ciò che sta all'interno del tuo campo di energia. E prosegui inspirando la luce della fiamma di vita eterna e così il tuo lavoro adesso è, attraverso questo esercizio, di aiutare tutte le forme di vita all'interno di questa sfera, perciò di questa città più o meno grande seconda dove vivi, tutte le forme di vita, ricevendo questo influsso di vita eterna diventano capaci di esprimere la loro dimensione di eternità. Perciò questa fiamma di vita eterna va a bruciare tutti i residui di malattie di invecchiamento, che è una malattia, e di morte, che è il risultato di tutte le malattie. Ogni malattia essendo il risultato della lontananza con la sorgente
dalla lontananza dalla sorgente di vita eterna. Perciò si tratta di tornare a questa sorgente e di bere permanentemente l'acqua di vita eterna che ci offre attraverso questa fiamma di vita eterna, perché questa fiamma è ciò che produce l'aria, l'acqua e la terra, perché tutto è uno. È la stessa energia che prende delle forze diverse, delle forme diverse. Perciò espandi, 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 dilati, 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 apri, apri, apri. E adesso la sfera intorno a te raggiunge la taglia di una provincia del paese dove sei e stessa cosa. Ogni cosa che si trova in questa provincia fa parte di te, ogni essere, perché tutto è uno. E il tuo lavoro è di elevare il tuo livello di amore per fissare la luce della fiamma di vita eterna che porti a questo livello della realtà a ogni inspiro e che diffondi a ogni espiro, e capisci che adesso cominci a scoprire che cos'è la vera ecologia. La vera ecologia consiste ad armonizzare ogni situazione dove ci troviamo, ma anche molto al di là di dove si trova il nostro corpo fisico, perché ognuno di noi è molto più di un corpo fisico. E perciò la vera ecologia è di trasformare tutte le forme di disordine che possono esistere all'interno delle sfere che siamo capaci di manifestare per elevare il livello di amore e di luce all'interno di questo campo di coscienza, e elevando il livello di amore e di luce eleviamo il terzo elemento della Trinità, che è la vita. Più amore e più luce significa più vita. E che significa più vita? Più vita significa passaggio dalla malattia, dalla sofferenza, dalla malattia e dalla morte alla vita eterna. Perché questo, essendo una caratteristica del tutto, visto che ognuno di noi è uno con il tutto, è prodotto dal tutto, è parte del tutto e perciò è uno con il tutto, ognuno di noi ha le stesse caratteristiche del tutto
E una di queste grandi caratteristiche è l'eternità. Perciò, ma non si tratta unicamente di manifestare l'eternità in noi, significa manifestare l'eternità dappertutto, visto che siamo tutto, che non esiste la separazione. Perciò lasciamo questa luce meravigliosa della fiamma di vita eterna essere fissata da quest'amore che manifestiamo all'interno della provincia che entra all'interno della nostra coscienza sferica. E proseguiamo, apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi. E adesso la sfera intorno a te raggiunge la taglia del paese dove sei. Più amore, più amore, più amore. Ogni componente di tutto ciò che vivi in questo paese fa parte di te. E più elevi il tuo livello di amore, più tutto ciò che si trova all'interno di questa sfera fa elevare il suo livello di coscienza, di vibrazione, e perciò cominci a liberare questa forza di vita eterna all'interno del mondo minerale, percepisci con amore il mondo minerale, la terra, che permette alla vegetazione di crescere, agli animali, agli umani di mangiare. Cominci a percepire quest'amore per tutta questa terra magnifica dell'insieme del paese dove ti trovi. E collegandoti permanentemente con la fiamma di vita eterna, inspira la luce di questa fiamma di vita eterna che si rispande nella terra di questo paese e che va a poter elevare la frequenza vibratoria dell'integralità della terra di questo paese, allineandola con la forza di questa fiamma di vita eterna, che è anche la forza delle stelle, la forza di tutti i soli dell'universo. Tutto è uno. E adesso fai la stessa cosa con il mondo vegetale. Percepisci questo mondo vegetale in tutta la sua bellezza, in tutta la sua profusione. Elevi il tuo livello di amore per il mondo vegetale.
che corrisponde all'elemento acqua, mentre i minerali corrispondono all'elemento terra e lasci questa fiamma, questa luce della fiamma di vita eterna inondare il mondo vegetale e così cominci a instaurare l'armonia dell'essere umano con la terra, con l'acqua, e questo è la vera ecologia. E dopo facciamo la stessa cosa con il mondo animale, che corrisponde all'aria, e stessa cosa percepiamo all'interno della nostra sfera di coscienza che riguarda il paese dove siamo, eleviamo il nostro livello di amore verso tutte le creature animali e ispiriamo la luce e lasciamo l'amore aspirare questa luce, diffonderla nella coscienza di tutto il mondo animale per permettere un'armonizzazione della coscienza umana con la coscienza animale e proseguiamo adesso, facciamo la stessa cosa con gli umani. Non esiste la separazione, tutto è uno, perciò manifestiamo l'amore verso l'integralità di tutti gli umani all'interno di questo paese. Solo l'amore permette di elevare il livello di frequenza dell'inconscio collettivo. Più amore, più amore, più amore, capisci che tutti gli umani di questo paese sono nella tua coscienza. Quando hai espanso la tua sfera di coscienza alla taglia di un paese. E adesso chiediamo che questa luce della fiamma di vita eterna venga pulire l'elemento terra, lavare l'elemento acqua
purificare l'elemento aria e santificare l'elemento fuoco all'interno del nostro spazio creativo e chiediamo che la fiamma di luce eterna realizza questo lavoro, ci aiuta. Noi siamo, diciamo, i conduttori di questa luce, ma è la luce che fa tutto, questa fiamma. Noi solo siamo i conduttori. Noi chiediamo che attraverso questo potentissimo lavoro manifestato dalla fiamma di vita eterna attraverso di noi tutti, la vibrazione di tutti gli elementi, la vibrazione globale si possa elevare. Attraverso questa elevazione del livello vibrazionale sia della terra, dell'acqua, dell'aria e del fuoco, sia del mondo minerale, vegetale, animale e umano, con l'aiuto di tutte le forze spirituali che obbediscono al uno, al tutto, all'amore assoluto, chiediamo che il coronavirus sia armonizzato completamente, perché quando gli umani passano a un altro livello di frequenza, il coronavirus torna al suo posto, neutre e amante che viene disattivato perché i 4 elementi che lo compongono hanno realizzato un salto di coscienza all'interno dell'essere umano. È così che gli umani possono recuperare l'integralità della loro libertà attraverso l'elevazione del loro livello di coscienza vibratorio cellulare. Tutto è uno e la libertà dell'unità si rivela in noi attraverso questa infusione
della fiamma di vita eterna nella nostra realtà sempre più allargata. E così in questo lavoro abbiamo approfittato per aprire la nostra coscienza della realtà e sperimentare che la realtà è molto, molto, molto più vasta, gigante di quella che ci lascia pensare l'identificazione che è il nostro corpo fisico. E adesso il lavoro è permanentemente di mantenere nella tua coscienza questa apertura che fa che tutto ciò che incontri sul tuo cammino va a provocare in te sempre più amore, sempre più luce e sei invitato permanentemente a lavorare con questa fiamma di vita eterna e a fissarla in tutta la realtà intorno a te e all'interno di te, perciò in tutta questa realtà allargata che si può allargare all'infinito. Il tuo lavoro è di manifestare sempre più amore per fissare sempre di più la fiamma di vita eterna e permettere il salto quantico di coscienza, il passaggio all'immortalità individuale e collettivo su questo pianeta. Espiri profondamente e quando vuoi apri gli occhi.